tutti e bentornati nel mio bagno. Oggi vi chiedo già scusa, ma sarà una sbarbata con una telecamera sola perché qui sotto c'è un casino, un disastro totale globale e seconda cosa, questa è attaccata al momento con un cavo ad una power bank e la GoPro non ho fatto in tempo a caricarla, quindi non avrei potuto farlo con due telecamere. La sbarbata di oggi è una sbarbata top perché sono tutti prodotti top. Allora, il primo è questo: Argania di saponificio Varesino, olio d'argan, quindi forti poteri antiossidanti, va benissimo per chi va a stressare di fatto la pelle con una lametta, no? Con una lama. A questo Argania noi ci abbiniamo Elsworth Razor. Ok, io l'ho già usato, l'ho usato in una sbarbata che ho fatto per gli abbonati, ma nella quale non mi ero espresso. Ok, vi dico subito che esprimendomi ora è un rasoio molto molto ben fatto. Ok, intanto vi faccio notare questo dettaglio, che è un dettaglio ma un dettaglio non è, ossia nel portalametta c'è già il dischetto, ok, di Teflon che serve per Teflon o gomma, non lo so che cos'è, sinceramente mi sembra una gommatura, quindi potrebbe essere Teflon, ok? Veramente curato in ogni piccolo particolare di questo rasoio. La cosa che mi piace di più è il pattern del manico, veramente fantastico, ok? Queste scanalature verticali unite alle scanalature orizzontali fanno sì che non scivoli proprio dalle mani, ok? Non possa scivolare dalle mani. Mi piace questo, non so se lo vedete, ma è la piccola A di Elsworth Razor che è, diciamo, incisa sul coprilametta, nonché anche la forma, ok? Questa forma un po' trapezoidale, veramente interessante, ok? Parlando invece, tornando a parlare del sapone di Argania, la lametta che sarà, vediamo che c'ho una Nasette qui, e Nasette sia, eccola qua, che poi è la stessa che avevo usato l'altro giorno, vabbè, non è un problema. Comunque, parlando del sapone, ok, oltre all'olio d'argan, la cosa molto molto interessante è la profumazione che riesce a unire le note dolci, ok, e agrumate della magnolia, con cui sul sito dice che apre con queste note dolci agrumate. Io in realtà l'agrume lo sento molto poco, ma perché è ben mischiato, cioè è una profumazione nella quale secondo me non si identificano le singole profumazioni, ma è molto molto ben miscelata. Io sento dolcezza, sento i legni, ok? La mirra, che vi dico ragazzi, è veramente ben miscelata, quindi non sento i singoli profumi, sento la profumazione di Argania, sento questa, ok? Vado a mettere, poi è un sapone duro, ma quando lo toccate sentite gli oli. Questa cosa non è da poco, perché avere gli oli su un sapone duro vuol dire che ce ne sono tanti. Il pennello che utilizzo è una cosa fantastica, pennello Riva Brush, ok? Ho deciso di usare questo, ne ho due, uno, guardate che bello, e due, ok. Come ho avuto questi pennelli e come è stato messo il ciuffo? Il ciuffo l'ho messo io perché i due manici li ho comprati su eBay perché lievemente difettati. Se voi vedete qui c'è una piccolissima fenditura. Questa cosa è sintomo della grandissima correttezza del produttore, perché questo forse un pochino si nota, ma in questo manico qui io non riesco a capire qual è il difetto. Forse è una lieve imperfezione qui al tatto, ma stiamo parlando del nulla, ok? Benissimo, foro, alloggiamento di questo pennello 30 mm, alloggiamento di questo 28 mm,
Atteso che comunque il nodo che si va a mettere dentro è più piccolo per dargli l'opportunità di gonfiarsi, non me la sono sentita di usare un tasso, perché nonostante io abbia dei tassi da 26, questo è un nodo è un buco da 28, quindi ci si mette dentro un 26, 25, 26. Lo trovo troppo grande, il tasso secondo me, e poi confrontandomi con il produttore di questi fantastici manici, il tasso secondo me e anche secondo lui va bene fino a un massimo di 24, dopodiché è bellissimo da vedere, bellissima sensazione sul volto, ma si mangia una quantità di sapone che non hai idea. Certo è che d'altro canto un manico così con un nodo in tasso è una cosa bellissima. Quindi parlavamo con il proprietario di Riva e lui mi ha detto: sì, ma tu però i nodi attaccali con il silicone. Dice, perché io non lo venderei mai e poi mai un pennello attaccato col silicone, ma se è per te a casa, il massimo che può accadere è che mentre ti fai la barba, speriamo non durante questo video, il nodo si stacca. Però, scusate, avendolo attaccato col silicone, sostanzialmente si può riattaccare, non solo si può riattaccare, ma si può cambiare nodo, non solo si può cambiare nodo, si può cambiare anche il loft, perché qui all'interno ci sono inserite degli spessori, ok, per alzare e abbassare, e quindi chiaramente andare a modificare anche il backbone del nodo. Bene, insomma, l'ho attaccato col silicone, maiale e sintetico. Oggi utilizziamo il maiale perché sì. Benissimo, andiamo a armare questo rasoio. Una cosa che tra l'altro è figa, che quando, se voi vedete queste scanalature qua sotto, sono più larghe di quelle sopra. Che cosa succede? Quando poggiate questo qui non comincia a rotolare da tutte le parti, sta fermo lì, e questa è una cosa secondo me bellissima, che non accade con quasi nessun manico in mio possesso, e quindi va evidenziata. Ok? Un rasoio con cui l'altra volta mi sono procurato qualche piccolo red point, ma che tutto sommato mantiene una discreta gentilezza. Ok? Qui c'è la nostra nasette, ok? Eccolo qui, una volta armato, diciamo che vi potete rendere conto subito da soli che il gap ha una certa importanza, e l'esposizione pure, dovrebbe essere una mannaia questo rasoio, invece è stupefacentemente gentile. Diciamo che penso che come prelievo possiamo starci. Tanto il bello di questi saponi solidi è che sono praticamente infiniti, quindi io per il prelievo dovesse essere troppo esiguo lo andiamo a migliorare poi. Profumazione molto leggera, non vi assale durante il montaggio, sta lì, si fa sentire, è piacevole, ma non è fastidiosa o piacevole per chi ama le profumazioni più sparate, no?
Oh, il pennello è uno spettacolo. Questi manici così lunghi io non li avevo mai usati, così non riesco a usarlo perché è troppo in là, ma così vi dà modo di bloccarlo tra le dita e andare ad aiutarvi nel montaggio con le dita stesse, allargando il ciuffo. Peraltro la figata è che questa parte nera del pennello è un albero che è stato datato a Carbonio 14 2000 e passa anni fa. Cioè questa è una, mi pare 2000 e passa, comunque è vecchissimo, ok? Quindi è anche una ricerca del produttore nell'andare a trovare un materiale insolito, no? Devo dire che io non avevo mai avuto pennelli Riva, manici di Riva, no? Perché poi dopo ovviamente il nodo è il nodolo, uno può mettere ciò che vuole, può mettere un nodo da 1 euro, può mettere un nodo da 100 euro, quindi non avevo mai avuto manici Riva, mi erano sempre piaciuti, ma mi frenava un pochino il prezzo. Bene, non facciamo gli italiani pulciari, devo essere onesto, il prezzo a cui vengono proposti, anche quando sono non in sconto in questo modo, è più che giustificato. Qui andiamo a accorciare un pochino la basetta, Ecco, questo gap gli permette di andare su un pelo lungo come quello della basetta e portare via tutto senza colpo ferire. Ok? Da quest'altra parte vediamo pure di farla parallela. Ci proviamo, La parte della scanalatura qui sotto la vedete ovviamente nel lato superiore, nel lato inferiore è piena di schiuma. È fatta molto bene perché anche tagliando quello che ho tagliato, cioè mezza basetta, che mi è venuta un pelino più alta dell'altro, vabbè la teniamo così, poi dopo pelino pelino. Ecco, ora sì. Anche tagliando la basetta non si occlude mai e vi permette di continuare a radervi anche senza sciacquare il rasoio, cosa che comunque io faccio perché mi piace. Come vedete ho continuato senza ruotarlo, sempre sullo stesso lato, continuo a portare via roba e la Nasette poi, insomma chi mi segue sa che è una lametta che non mi dispiace, ma non è la lametta che trovo più confortevole, anzi spesso mi devasta con le Nasette.
Sono dalla sveglia che devo andare a prendere mia figlia che sta a casa di un'amichetta. Vabbè, aspetterà 5 minuti. Oh, ci stiamo facendo questa sbarbata e ce la godiamo. Eh? Questo rasoio ha un'efficacia imbarazzante unita a una gestibilità incredibile. Cioè questo qui probabilmente anche se lo usasse uno, non dico alle prime armi, ma insomma che non ha tanta sensibilità, riesce a gestirlo. Io vi suggerisco di andare sul sito del produttore, guardare il Copper Cant, che è così che si chiama sto rasoio, e andarvi a vedere gappe di esposizione. Normalmente rasoi che hanno quel gap e quell'esposizione sono considerati delle vere e proprie mannaie. Voi state vedendo che io probabilmente ora che vado a fare la terza passata, ok, e vado ad andare al traverso sulle guance e va bene, ma qua sotto quello è il contropelo diretto, ok, che prenderò un pochino di sguincio. Probabilmente adesso qualche red point me lo posso anche fare, ma insomma prestazioni allucinanti, eh. Ecco qua. Poi raga, onestamente, Saponificio Varesino c'ha un packaging che è tanto semplice quanto bello. Semplice perché alla fine è un'etichetta, peccato che l'hanno fatta
in metallo, è in metallo ed è in rilievo. Ecco, nell'after si sente un pochino più la parte legnosa rispetto decisamente di più rispetto alla parte dolce, alla parte dolciastra che si sente nel sapone. Però insomma, ragazzi, che vi dico? Cioè il sapone è una figata. Vabbè, è un saponificio varesino. Stiamo parlando delle aziende, no, più top che ci sono nel nostro paese. Poi dopo, questo è assolutamente un rasoio da avere. Io dico la verità, adesso a fine novembre mia moglie se ne va negli Stati Uniti, perché suo fratello abita lì, e vediamo se facciamo una mandragata e lo pigliamo sto rasoio. Perché poi dopo che succede? Che uno dice, vabbè, ma questo l'hai provato, pigliane un altro. Ho capito, in teoria li dovrei prendere tutti. Però questo è veramente un oggetto fantastico. Con questo non avete bisogno di comprare altri rasoi. Cioè, onestamente è così. Io mi sono preso il Consul che è regolabile, tutto quello che volete. Ma con questo avete un rasoio definitivo e tutto sommato, cavolo ragazzi, che ho fatto un piccolo red point qui, ma manco si vede. Cioè, con un rasoio con un gap di 0,95 se non mi sbaglio, vorrei dire una fesseria, ma è incredibile per la sua gestibilità. Benissimo, io ragazzi ho finito, oggi ho veramente chiacchierato un botto, a buon bisogno vi siete già stufati e non mi state guardando più. Se mi state guardando in questo momento scrivetelo sotto, voglio vedere quanti sono rimasti che lo guardavano in questo momento. E vabbè ragazzi, a parte gli scherzi, un commento è sempre gradito. Se vi è piaciuto il video un bel mi piace mi aiuta un casino, e se volete potete provare a abbonarvi al canale. L'iscrizione, l'abbonamento anzi, è gratuito per i primi 2 livelli per la prima settimana, quindi potete iscrivervi, provare. Se non vi piace non lo fate più, se vi piace mi supportate e io sono contento. Benissimo signori, io direi che anche per oggi con questo è tutto e ci vediamo più vecchi, non con questa mano, con questa.